Bella raga, ciao a tutti del Comandone Veneziano, siamo contro l'Ascoli in casa e oggi non possiamo fallire, abbiamo messo qualche riserva perché la gente è stanca. Il problema è che dopo 5 giornate siamo terzi, incredibilmente dopo 3 vittorie consecutive perché il Genoa sta facendo la voce grossa, addirittura è prima della Juve. Vai Fioi, a mio parere devo vincere almeno 4 su 5 per la promozione, questo è il mio pensiero. Attenzione subito l'Ascoli, mamma mia. Il classico Ascoli dei record. Il gambero. La Fiorentina vuole la promozione subito. Basta che il secondo posto lo dobbiamo ottenere. Attenzione, Dainelli. La sbaglia Dainelli, c'è il palo scandaloso dell'Ascoli. Palo scandaloso dell'Ascoli. C'è andata di culo, raga. Occhio. Mamma mia. Stiamo soffrendo come dei disperati. Inizio difficile. Montolivo. Mutu vede Lucchetta. Lucchetta fuori. Cazzo, forse ho messo 5 minuti, no. Montolivo. Bravo Rick. Per Mutu fa una cosa inguardabile in 50.000 stati. Che errore di Lucchetta, ma c'è anche un palo dell'Ascoli che grida vendetta. Reginaldo, il talismano. Tony, altro errore della Fiorentina, mamma mia. Liverani, ennesimo errore di una Fiorentina veramente distratta. Oggi regaliamo anche l'angolo. Si regala anche l'angolo, Foglio. Per Gianfranco Fini, mamma mia. Fiorentina inguardabile. Ancora. Niente, l'Ascoli sembra Real Madrid. Bravo Gambero. Mutu. Reginaldo ovviamente non ci arriva. Folio. Ascoli comunque sta meritando qualcosa di più di noi. Mutu. Reginaldo. Ma Reginaldo inguardabile. Martino Jorgensen, anche Martin, veramente tutti inguardabili oggi. La Serie A sta svanendo, se continua così Dainelli, non ci credo! Mamma mia. Qualcuno ci ama. Il gambero. Finisce il primo tempo abbastanza agghiacciante. Bisogna mettere l'artiglieria pesante. Torres. Togliamo il Felusi che è stanco. Mettiamo Brivio, mamma mia. Ma sarà Brivio regalarci la vittoria, lo so. Più sveglia però. Dai, no dai. Bravo Frey. Liverani. Vede Gaiz Cazzabala, bellissimo per Brivio che se ne va. Splendidamente splendida la viola. Tony. Fuori gioco, zio Canon. Montolivo, Torres ancora per Tony, ancora offside, ma dorme Tony oggi. Oggi dorme Lucchetta, signori. Niente, non riusciamo a sfondare oggi.
Pasquale fa quel che può, ma la palla, il possesso è sempre Ascoli. Il Nigno la recupera e dopo la perdiamo, ovviamente. Montolivo. Liverini. Sì, vabbè. Sì, per i 5 minuti, purtroppo. È vero, sono un pirla allora. Ci svegliamo, fuori gioco questo? No, allora non lo fischiano. Occhio, non perderla, mamma mia, Montolivo. Il Nigno prova ad andarsene. Ma perché giochiamo così male? Torres si incazza, giustamente. Niente, fa quel che vuole l'Ascoli. Il gambero. E ancora Ascoli, basta, zio Kemper. Ancora, dai! Che bello vedere Ascoli così forte. Guarda, guarda che roba, guarda che roba. Mamma mia. Yellow card per il Nigno. Mendieta, Toni ci prova, ma niente, c'è solo l'Ascoli in campo. C'è solo l'Ascoli Piceno. Dainelli. Ci vorrebbe più che un miracolo, stavamo schifo oggi. Montolivo. Torres. Mutu. E niente, tutte sbagliate, ragazzi. Proprio oggi non potevo segnare neanche per sbaglio. Incredibile, incredibile. Stiamo buttando via tutto. Perché il Genoa si è svegliato. Il Genoa le sta vincendo tutte, incredibile. Vediamo la classifica. Ma basta. Vediamo la classifica cosa ci annuncia. Dai però, zio, che... Voglio capire, voglio capire. Beh, adesso abbiamo il Genoa che è primo, cioè incredibile. Siamo addirittura quarti, a meno 4 dal secondo posto che la Juve. Adesso bisogna assolutamente battere il Genoa, ragazzi. Raga, contro il Genoa ho un solo obiettivo, vincere. Se no, salutiamo la possibilità di andare in Serie A. Mendieta, col cuore, ragazzi. Torres. Toni per il Nigno, subito al Nigno meraviglioso. La perde però. Bega recupera. Scully. Riusciamo a prendere palla, grazie. Guarda che culo. Vinto con lei possiamo vincere anche col Genoa. Anche se è primo in fuga, ragazzi. Mendieta. Fallo! Ma fallo! Vai Jorgensen, bravo. Mutu si invola verso la gloria eterna. Toni. Torres! Corner. No! Non è corner! Boh, Amsi. La perde subito Marek. Jorgensen. Amsic. Mutu. Gaizcone per Torres e niente. Ancora Amsic, dai che non stiamo giocando malissimo contro i primi della classe. Gaizka, Toni. Dai Torres, il Ninius. Il Ninius si invola verso la gloria e non mi dà mai il fallo. Jorgensen. Mutu. Ancora roba nostra, ancora nostra.
Jorgensen. Jorgensen bravissimo. No, ancora corner. Hamsik. Mutu. Niente, non devi tirare Hamsik, dai. Tony. Hamsik. Pasquale. Scully. Mamma mia. Dainelli. Pasquale. Mendieta. Mutu. Jorgensen. Bravo Tony. No, così però. Marek. Il testo non ne prendiamo più una. Già non gioca bene, ragazzi. Non perde mai la palla praticamente. Dainelli la butta via bene. Mutu. Vede Jorgensen che la dà a Luca. Luca per Mutu. Mutu. Niente, fare Torres non ci arriva. Troppo corta la palla. Mutu. Torres. Vai Tony. Tony si invola. Niente. Si invola verso la minchia, si invola. Jorgensen. Niente da fare. Il gambero. E la sbaglia. Dio Cristo, basta. Niente. Male, male, male. Dai, sveglia però. Non voglio fare un altro anno di purgatorio in B. Niente, ma il Genoa, ragazzi, scatenato il Genoa. Dainelli. Mamma mia. Che brutta Fiore oggi. Come Colascoli, disastro. Mendieta, Mutu. Tony non riesce a superare. Tony la butta in mezzo. Torres! No! Cosa ha fatto? No, vabbè, ma è programmato perché non posso andare in Serie A, Fiore. Cioè, ma che roba è? Pasquale. Hamsik. Mutu. Tony. Parata di Rubinho. Mutu. Mendieta. Torres. Niente da fare. Bravo Torres. Mutu. E niente, non riusciamo a fare un passaggio giusto. Finisce il primo tempo a dir poco agghiacciante. Vuol dire che dobbiamo farci un altro anno in B, ragazzi. Torres è morto. Mettiamo Pazzini. Kuzmanovic per Mendieta. Dai. Dai pazzo. Bravo pazzo. Tony. Pazzini. Jorgensen. Vai Kuzmanovic. Sponda. Pazzini. Bravo pazzo. Pazzini. Tony. Tony in aria. Bello. Bello. Molto bello.
Aia. Dai Frey, bravo Frey. Ti tiene a galla Seb. Il pazzo. Jorgensen. Hamsik. Pazzini la perde, per fortuna mi danno il fallo. Kuzmanovic. Jorgensen chiaramente aspetta la palla e la perde. Hamsik. Mutu. Kuzmanovic. La mette in mezzo. Pazzini non ci arriva. Jorgensen. Kuzmanovic. Niente da fare. Non c'è verso di vincere sta partita. Kuzmanovic, il Kuz. Malissimo, malissimo. Hamsik. Jorgensen. Pasquale. Pazzini. Toni e Furmini, dai Toni. Ma vaffanculo, va. Ma cosa fa? Tira Toni, Matti! No, vabbè. Dai, Rubinho fa la cagata e Toni non ne approfitta. Fallo di Gamberini. Jorgensen perde l'ennesimo pallone, che bello. Niente, impossibile da segnare a sto Genoa. Boh. Mettiamo Mungo Olivo per Jorgensen. Dai. Hamsik. E la perde. Mutu. Kuzmanovic. Pazzini. Ma perché nessuno va incontro alla palla? Perché? Dainelli. La sbaglia il contrasto con Di Vaio. Tego Figueroa, scusate. Dainelli. Il pazzo. Pasquale. Niente. Niente da fare. Toni. Pazzini. Mutu. Kuzmanovic. Toni. Parata di Rubinho. Non c'è neanche fortuna. Ma no. Dai. Kuzmanovic. Niente. Montolivo. Montolivo. Fuori di poco. Raga, qua purtroppo ci spariamo un altro anno di B. Dai ragazzi, dai. Gamberini. Kuzmanovic. Pazzini. Toni ha proprio una cosa impossibile. Il Genoa ha difeso benissimo e porta a casa probabilmente un punto che è quasi promozione. Se la Juve vince ovviamente è finita. Mutu. Il pazzo. Kuzmanovic. Montolivo. Fallo, merda. Montolivo.
Hamsik, Toni, Pazzini, Mutu, Montolivo. Niente, ennesimo errore di una partita schifosa. Altro anno di purgatorio, raga. Il Genoa è pronto ormai ad andare in Serie A, noi ancora no. Noi ancora no, purtroppo. Raga, andiamo per la semifinale di ritorno. Abbiamo perso 1-0 a Firenze. Però è brutto. La Juve ha anche pareggiato, incredibile. Buttiamo via tutto. Buttata via la promozione, Toni. Probabilmente usciremo anche dalla Coppa di Divisione 2. Quindi annata disastrosa. Ci sono anche pochi tifosi allo stadio. Pochi fiorentini nel Livorno. Incazzati neri. Livorno ha le... Questi 2-0-0 mi hanno assassinato, raga. Vai. Ci riproveremo l'anno prossimo. Benelli, lancio lungo per Mutu. Montolivo. Mutu. Ecco, non sentite questi cori, ragazzi, lo dico per voi. Kuzmanovic. Mamma mia. Aia, Frey, parata. Però c'era Marico, ragazzi, c'era Marico perché pensavo di beccare la promozione subito, invece one disaster. Kuzmanovic. Fallo brutto di Kuzmanovic. Rosso a Kuzmanovic. Finisce qua, poi finisce nel peggiore dei modi l'annata viola. Frey, miracolo ancora. Toni. Montolivo. Ma quasi autogol di Fialiusi. Pasquale prova ad arrivarci. Buono Pasquale, Hamsik, siamo anche in 10 proprio. Il disastro. Montolivo. Mutu. Niente, oh. Pazzini. Toni. Entra in area ma malissimo. Togliamo via tutti, tanto non ce la faremo mai. Reginaldo. Abbiamo Jorgensen per Toni. No, per Mutu. Esce Hamsik. Turnover, ciao, vaffanculo che la Coppa. E dobbiamo pensare il prossimo anno a fare una bella Serie B e vincerla a sto punto. Visto che va via la Juve anche. Genoa non me l'aspettavo un Genoa così. Jorgensen. Donadel. Pasquale. Donadel. Montolivo. Pazzini. Reginaldo per il pazzo. Pazzini! Fuorissimo.
Bravo Pasquale. Daniele la butta su, ma sbaglia tutto il Dino. Niente da fare. Niente da fare. Mamma mia, ancora. Sento che Frey, ragazzi. È una bestia. Fuori. Dopo a fine campionato una Fiorentina disarmante da quanto scarsa. Cioè, dopo la vittoria con la Juve basta. Dopo le belle vittorie consecutive si è inceppato qualcosa. Donadel, il pazzo. Regi, talismano Regi. Ma vedi che nessuno si propone, porca puttana. Falusi. Persa questa. E la recupera addirittura. È anche grottesco però. Bravissimi qua. Regi per Pazzini. Vai pazzo, corri però. Mamma. I passaggi proprio sono capace a farli. Jorgensen, il pazzo. Montolivo. Falusi. Altro errore. Pazzini, incazzato nero, anche lui fallaccio. Red, cara che Pazzini. In 9. Donadel, ancora errore. Aia. Finisce qua la coppa per noi. In 9 chiudiamo. Il Livorno va in finale. Per noi l'amarezza di non riuscire a combinare one cazzo né in campionato di Serie B e né in Coppa di Serie B. Raga, sotto il comandante veneziano, siamo un po' in depressione, faremo le ultime 2 giornate, ci vuole un miracolo, dobbiamo vincere tutte e due, deve perderle entrambe, cioè è impossibile. Però comunque noi ci proviamo e il prossimo anno proviamo a fare qualche acquisto in più, soprattutto giocatori veloci che ci permettano di portare a casa la Serie A. Raga, un saluto dal comandante veneziano. Ciao!